Immaginatevi di svegliarvi nel letto sbagliato Tranquilla, è solo un sogno Nella casa sbagliata Udi, sei già alzato? Tette E nel corpo sbagliato Dobbiamo parlare! Ora Che incantesimo mi hai fatto! È impossibile! Io non voglio essere un maschio inteso Due acerrimi nemici E soprattutto non voglio essere te Cerca di non attirare l'attenzione di chi ci conosce Stai piangendo? Scopriranno com'è Mi dispiace Se è quello che vuoi ti farò felice Non ho mai visto una ragazza bere così La vita dell'altro sesso Aspetta, è il tuo bago! Ciao, Udi Potrei provare quella posizione in cui... Schifosa troietta satanata Ma per sopravvivere Nei rispettivi corpi Giocavi come una femminuccia? Noi l'abbiamo eliminato del tutto Dovranno affrontare Non farti impressionare, bambolone Segui il tuo istinto Ogni tipo di esperienza Vuoi toccare il mio trofeo? Funziona con me Magari ti darà una mano Domani dovrei scendere in campo Per la più importante partita della mia vita Lascia che le cose vadano a posto Quest'anno Tu hai il mio corpo La mia forza E io devo solo insegnarti come usarla C'è un nuovo film Che dimostra Che il sesso Aspetti! È davvero tutto Vaffanculo! Una signorina non dovrebbe parlare così Se fossi costretto a passare la vita nel corpo di un'altra persona Sarei onorato se fossi tu Bella partita ragazza Hai già scelto il college? È da bambina che sogno di entrare a Yale Boy Girl Questione di sesso Non vedo l'ora di infilarmi il pigiamino Ok Ok Grazie!